Partiti. Fedra Club cerca di opporsi a Playtime Wise che insiste nel suo attacco. Reduco della curva, in vantaggio a Fedra Club e confronti di Erignan mentre insiste. Allargo Playtime Wise, non passa, 220, 24, 24, Playtime va deciso su Fedra Club e 2 si distaccano in lotta. Playtime Wise insiste su Fedra Club e scaturisce un quarto velocissimo dopo un 24, 24, 24, 28, 1. Rimane all'esterno Playtime Wise, più indietro c'è Parlelina che non va a prenderla a scia. Così almeno parte e torna sotto. Ha spostato invece Primo Desi, in coda a Pencerce, 644 secchi, dopo il quarto in 28, 1. Ha potuto risciutare un po' Fedra Club. Davanti alle curva nostri, che sono tattiche in variata, con vantaggio a Fedra Club nei confronti di Perignano e Parlelina. All'esterno si impegnano Playtime Wise, Primo Desi, poi ancora in coda per scusa GV, l'altro 59, 30, 800 e il chilometro che si muoveva per Fedra Club, in 1.14.9. E i tre si distaccano, poi Primo Desi è superato a Parlelina, che ha presunto la conclusione, sempre leader Fedra Club in seconda posizione, se non tira il Perignano, c'è che devono fare la Primo Desi sul calo di Playtime Wise, poi la rottura di Playtime Wise. Numero 5, Playtime Wise, 4, numero 8, Pino Desi, poi la rottura di Pino Desi, poi la rottura di Pino Desi, si distende, insiste ancora Pino Desi, nel finale, Pino Desi, in grado di piegare Fedra Club, rinuncele nettamente sullo stesso, al terzo posto, finisce Fino Desi, nel corso di Pino Desi.